Dopo quasi 7 ore di Camera di Consiglio, Filippo Turetta condannato all'ergastolo per l'omicidio di Giulia Cecchettin, confermata la premeditazione, escluse le aggravanti della crudeltà e gli atti persecutori. Papagino, giustizia è fatta ma nessuno mi ridarà Giulia, è una sconfitta per tutti. Parla anche il difensore di Turetta, l'avvocato Caruso, un anno di lavoro duro e doloroso, vedremo se ci sono i margini per ricorrere in appello. Maxi operazione antidroga dei carabinieri di Mestre, sgominata una banda di 11 pusher nigeriani che dalla Marca Trevigiana e dal Padovano si recavano in via Piave per spacciare eroina e cocaina. Poste Italiane chiude l'ufficio di Marghera in via Pasini, i cittadini manifestano davanti alla sede con cartelli e cori di protesta. Si intitola Il tempo di Casanova, l'edizione 2025 del Carnevale di Venezia, in programma da venerdì 14 febbraio a martedì 4 marzo in centro storico e sulla terraferma. Si inizierà il giorno di San Valentino da Piazza San Marco con un grande spettacolo serale dedicato all'amore. Buonasera, ben ritrovati. Eccoci in diretta con l'edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Prima di incominciare con i servizi e con tutto quello che riguarda naturalmente la giornata e la sentenza nei confronti di Filippo Turetta, vi sottopongo il sondaggio che vi abbiamo lanciato questa mattina in vista di Ring dalle 21 come sempre su Antenna 3. Cosa ne pensate dell'ipotesi di prorogare il mandato attuale del Presidente della Regione Luca Zaia fino a marzo 2026? Per rispondere di sì 0422 1626 691, per il no 0422 1626 690. Naturalmente l'esito stasera nel corso di Ring, dove si parlerà di politica ma anche di cronaca. E allora veniamo a questa giornata. Abbiamo dedicato una lunga diretta oggi in edizione straordinaria alla sentenza nei confronti di Filippo Turetta, accusato dell'omicidio di Giulia Cecchettin. Dopo quasi 7 ore di Camera di Consiglio, il pronunciamento della Corte d'Assise è stato ergastolo. Corte d'Assise di Venezia. Visti gli articoli 533 e 535 CPP, dichiara Turetta Filippo responsabile dei reati a lui ascritti, esclude le aggravanti dell'aver agito con crudeltà e dell'aver commesso nei confronti della vittima il reato di cui l'articolo 612 bis del Codice Penale, unificati dal vincolo della continuazione, e lo condanna alla pena dell'ergastolo, oltre al pagamento delle spese processuali e di custodia in carcere. È questo il verdetto pronunciato dal Presidente della Corte d'Assise di Venezia, Stefano Manduzio, dopo una riunione in Camera di Consiglio durata oltre 6 ore nei confronti del 22enne di Torreglia per il femminicidio dell'ex fidanzata Giulia Cecchettin. Ergastolo dunque per Filippo Turetta, con l'esclusione delle aggravanti di crudeltà e atti persecutori, riconosciuta la premeditazione. Per il difensore di Gino Cecchettin, Stefano Tigani, è importante il fatto che non siano state riconosciute le attenuanti generiche come chiesto dalla difesa dell'imputato durante la sua arringa. È la sentenza che francamente tutti ci aspettavamo, ne leggeremo ovviamente le motivazioni. Dal punto di vista tecnico, avete sentito, sono state escluse 2 importanti aggravanti, ma ripeto, vedremo le motivazioni, su questo poi ragioneremo. Secondo me questo primo grado è un primo grado che, diciamo, segna un punto veramente importante all'accertamento della verità. Accertamento della verità, ripeto, che comunque passerà dai gradi di impugnazione, e questa sentenza dovrà essere, lo sarà, ne sono convinto, talmente ben motivata da passare indenne anche i successivi gradi. Dal punto di vista risarcitorio la richiesta che avevamo avanzato è stata soddisfatta, però come diceva quel gigante del signore che mi ha preceduto, un gigante nel senso di gigante veramente, che mi ha preceduto, Gino Cecchettin, nessuno vince oggi. La fine di un processo, dell'accertamento di una responsabilità penale che poi vedrà i gradi di impugnazione, quindi dovremo combattere anche là, ma certamente anche questa volta siamo arrivati come società dopo. Allora la sfida che lancia Gino è quello di riuscire a capire se prima o poi riusciremo ad arrivare prima e quindi salvare qualche persona in più. Presenti in aula Gino Cecchettin, gli zii Andrea e Alessio, la nonna Carla, Filippo Turetta, felpa scura, e Gins ha assistito alla lettura della sentenza con lo stesso sguardo fisso e a tratti perso che si è visto nel corso delle varie udienze.
Poco prima dell'inizio, in mattinata, l'avvocato di Turetta si è recato dal papà di Giulia per una stretta di mano, così come con la nonna e lo zio, dopo le polemiche seguite all'arringa difensiva di Caruso, che secondo Cecchettin aveva umiliato la memoria di Giulia. Ora la difesa valuterà i prossimi passi. Una sentenza è tanto più autorevole quanto più segua ad una difesa adeguata. Oggi siamo soddisfatti per aver svolto la nostra missione professionale, la nostra funzione. Leggeremo le motivazioni e se ci saranno margini per presentare l'appello lo presenteremo, ne parleremo anche con il nostro assistito. Siamo soddisfatti che in un anno si sia riuscito a celebrare un processo particolarmente faticoso, difficile e carico di un corteggio molto consistente di sofferenze. L'ultima udienza prevedeva inizialmente eventuali repliche del pubblico ministero, delle parti civili e eventuali controrepliche che però non ci sono state. E allora andiamo a sentire Gino Cecchettin che ha detto giustizia è fatta, ma abbiamo perso tutti come società. La mia sensazione è che abbiamo perso tutti come società, che nessuno mi darà dietro Giulia e quindi non sono né più sollevato né più triste rispetto a ieri, rispetto a domani ed è una sensazione veramente strana perché pensavo di rimanere impassibile, ma nel momento in cui si arriva a una sentenza così è chiaro che è stata fatta giustizia, la rispetto. Però penso che dovremmo fare di più come esseri umani. Giustizia è stata fatta, dice Gino Cecchettin, poco dopo la sentenza che condanna Filippo Turetta all'ergastolo, ma certo questo non basta e non può bastare. La storia di Giulia va oltre l'aula di un tribunale. Io penso che la violenza di genere non si combatta con le pene, va combattuta con la prevenzione, insegnando concetti che sono forse un po' troppo lontani. E quindi come essere umano mi sento sconfitto, come papà non è cambiato nulla rispetto a ieri, rispetto a un anno fa. Un anno trascorso nel dolore e nella battaglia tra sentimenti privati e messaggi pubblici, con la nascita di una fondazione dedicata proprio a Giulia. Non mi aspetto scuse, il mio percorso è un altro, io ho perso tutto, quindi andrò avanti con il mio percorso. Oggi era una tappa dovuta per rispettare quelle leggi che ci siamo dati come società civile e questa tappa è stata raggiunta e adesso si va avanti, si cerca di guardare il futuro cercando di non trovarsi ancora qua con un altro papà e con altri giornalisti, con un'altra giuria. In mattinata prima del verdetto era stato lo stesso zio di Giulia, Andrea Camerotto, a dire che in un processo del genere non ci possono essere né vincitori né vinti. Non vincerà nessuno perché noi abbiamo perso Giulia. La famiglia di Filippo ha perso Filippo. Filippo resterà quello che è, insomma, a prescindere dalla condanna, dalla durata della condanna, lui rimarrà sempre l'assassino di Giulia. Ecco, questo lo sento dentro di me. Premetto che io non sono per il perdono, Io non sono per il perdono, io non perdonerò mai chi ha ucciso mia nipote e mi sono reso conto che non perdonerò mai chi fa del male alle donne. C'è poi nonna Carla che prima di partire in auto con Gino dà la dimensione di un vuoto ancora incolmabile. Il nostro dispiacere ce l'abbiamo, ce lo portiamo con noi, la giustizia ha fatto il suo corso e va bene così. Noi abbiamo il dolore e ce lo portiamo alla tomba. Lasciamo quest'ampia pagina, andiamo ad altra cronaca con la banda di trasfertisti spacciatori sgominata dai carabinieri. Gli spacciatori arrivavano in treno la mattina presto, già dalle 6 di mattina alle 5 di mattina, per prendere possesso della piazza di spaccio. Spacciatori trasfertisti, il gruppo di nigeriani che aveva ottenuto il monopolio dello spaccio in via Piave arrivava in treno a Mestre dalle province di Padova e Treviso per smerciare eroina e cocaina. Le dosi di stupefacenti il più delle volte erano nascoste in bocca. I carabinieri della compagnia di Mestre hanno eseguito 11 arresti di cittadini nigeriani per traffico di droga a Mestre, Padova, Campobasso e Conegliano Veneto. L'operazione ha coinvolto anche le unità cinofile
del Nucleo Carabinieri di Torreglia e le squadre di intervento operativo del 4° Battaglione Mobile Veneto. I provvedimenti sono stati emessi dal GIP presso il Tribunale di Venezia su richiesta della Procura della Repubblica Lagunare. Le indagini, che hanno riguardato lo spaccio di droga da giugno a ottobre dello scorso anno, hanno portato all'arresto di 4 persone con custodia cautelare in carcere e al divieto di dimora per altre 2. Altri 5 indagati sono attualmente ricercati. L'accusa è di concorso in traffico di sostanze stupefacenti. Il più delle volte i contatti avvenivano telefonicamente, quindi l'assuntore contattava telefonicamente il pusher e si dava un appuntamento per la consegna della dose. La cocaina e l'eroina venivano vendute ad un costo variabile tra 15 e 20 euro a dose. Durante le indagini sono state arrestate 8 persone in flagranza di reato e sequestrati 200 grammi di droga per un valore di circa 8.000 euro. Inoltre 18 soggetti sono stati segnalati alla prefettura come assuntori di sostanze stupefacenti. Clientela quasi fidelizzata, infatti è stato possibile dimostrare che in alcuni casi alcuni assuntori per più di 3 anni venivano ad acquistare la sostanza qui in zona e in una circostanza addirittura un assuntore è venuto qui ad acquistare più di 100 dosi. Marghera, Poste Italiane chiude l'ufficio di via Pasini e i cittadini protestano. No chiusura, no chiusura, no chiusura. Poste Italiane ha confermato la chiusura del proprio ufficio di Marghera in via Pasini, come già annunciato nelle scorse settimane. La decisione ha suscitato la reazione della cittadinanza, che con cartelloni e cori di protesta ha manifestato davanti all'ufficio per esprimere il proprio dissenso. Le persone qua della zona hanno bisogno di queste poste, altrimenti diventerebbe un problema. Poste Italiane sta pubblicizzando l'assunzione di migliaia di dipendenti. Vorremmo capire dove pensa di metterli, visto che sta chiudendo tutti i servizi. È scandaloso che in un territorio poi come Marghera, così come in altri, perché ci sono anche Trivignano e Sant'Elena, quindi anche territori importanti, Poste Italiane decida di chiudere. In questo caso appunto di fatto ci sono solo 2 presidi delle poste, uno centrale e questo, e in quello delle poste le numerose testimonianze, quello centrale, ci testimoniano che in realtà ci sono lunghissime code. Con la chiusura di questo ufficio sarà un problema, perché i pensionati dovranno andare a Marghera Centro e contemporaneamente, anche per pagare una bolletta, ieri l'abbiamo verificato, ci vogliono 2 ore per un pensionato, oppure l'alternativa è quella di prendere un appuntamento. Con le chiusure dei servizi le periferie così muoiono e non lo vogliamo. La chiusura di questa sede, ci dicono, colpisce una zona già problematica, caratterizzata dalla presenza di molti residenti anziani che utilizzano gli uffici per necessità come la pensione e le bollette. In questo quartiere, inoltre, la popolazione immigrata, più numerosa della media, necessita frequentemente dei servizi postali per mantenere rapporti con il paese d'origine. Noi però chiediamo appunto una inversione di rotta e quindi assolutamente questo deve rimanere un presidio nel territorio per un luogo poi come quello di Marghera peculiare, che ha bisogno di servizi, che ha bisogno di presenza, che ha bisogno di attività. Non poteva che iniziare il 14 febbraio l'edizione 2025 del Carnevale di Venezia, intitolata Il tempo di Casanova. Il 14 febbraio iniziamo, essendo sotto il segno del tempo di Casanova, e questo è il titolo del Carnevale, cominceremo con l'idea degli innamorati. Il 14 febbraio è San Valentino, per cui l'amore è un tema con cui vogliamo partire a Piazza San Marco. Le celebrazioni del Carnevale 2025 inizieranno il giorno di San Valentino in Piazza San Marco con uno spettacolo serale dedicato all'amore, seguito da un corteo mascherato da Punta della Dogana a Rialto, culminando in una grande festa in Erbaria. Il Carnival Street Show confermerà la sua presenza, attirando artisti da tutto il mondo. Tra gli eventi principali, la tradizionale festa delle Marie, gli spettacoli all'Arsenale con 18 rappresentazioni e le parate dei carri allegorici in terraferma. San Marco e Piazza Ferretto ospiteranno i 2 grandi palchi principali. Come poi ci sono anche dei punti serali, notturni, come per esempio all'Arsenale, anche per gli ospiti di Venezia, che possono continuare a far nottata senza disturbare nessuno, perché lì ci facciamo eventi. Casanova, figura emblematica legata a Venezia, permetterà di rivivere il 1700 attraverso la sua visione. Ha scritto l'histoire del Marie,
e da quella possiamo anche dedurre com'era la vita nel Settecento, perché il tempo di Casanova è un invito per tutti noi a essere protagonisti, come lo è stato, del Carnevale di Venezia 2025. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito. Tra poco le previsioni del tempo, a seguire l'edizione di Treviso. Arrivederci.